Buongiorno, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Non si fermano le analisi dell'ARPA a Siracusa dopo che sono state rilevate tracce di diossina nell'aria a seguito dell'incendio nello stabilimento Ecomac. Cresce la preoccupazione dei residenti anche per le coltivazioni. Palermo, eseguita l'autopsia sul corpo di Aurora Maniscalco. La giovane hostess è caduta dal terzo piano della sua abitazione a Vienna. Dai primi esami non ci sarebbero segni di violenza. Ucciso e messo in un sacco nero. Svelata l'identità del cadavere trovato a Milazzo. È un uomo di 84 anni freddato a colpi di pistola, forse per vendetta personale. Giustizia per Timida, la battaglia delle associazioni Leal e Balzò per la cagnolina di quartiere legata sui binari e uccisa a Siracusa. Spunta la confessione shock di un uomo che racconta: mi hanno chiesto di farlo. Inchiesta sulla corruzione all'Ars, nelle intercettazioni anche un sacerdote e il figlio di La Russa che non sono indagati, mentre è stato interrogato il nipote dell'assessore regionale al turismo Amata. Calciomercato, salta clamorosamente l'affare Elia per il Palermo, ma i rosanero hanno già l'alternativa. A Catania diversi giocatori in uscita che non andranno al ritiro di Norcia, a Siracusa si lavora alla costruzione della rosa. Come dicevamo nei titoli, a Siracusa cresce la preoccupazione dei residenti per le emissioni di diossina dopo l'incendio dello stabilimento Ecomac. Si teme anche per le coltivazioni. L'ARPA sta facendo ulteriori campionamenti, ma ci dice tutto Francesco Aloi. Ci sono altri impianti di questo tipo. È quello che io ho chiesto, che dal lunedì prossimo vengano controllati tutti. Con il passare dei giorni cresce la preoccupazione dei residenti per le emissioni di diossine. In prefettura a Siracusa, un vertice nel quale è stata ribadita la prevenzione come parola chiave. Sono 15 i siti di stoccaggio rifiuti nella zona, 28 in provincia. Un incendio del genere non può e non deve ripetersi. Avevo un piano di emergenza che era stato approvato nello scorso gennaio, ma evidentemente sarà accaduto qualcosa per cui non sono andate le cose così per come erano state progettate. Ecco, com'è possibile lo stesso incendio nella stessa azienda 3 anni dopo? Questo lo chiariranno le indagini, l'autorità giudiziaria sta procedendo e i fatti saranno chiariti alle indagini. Sarebbero le zone di Augusta e Melilli quelle più interessate dalla nube di fumo. Diossine e furani, sostanze cancerogene, sono presenti in quantità superiori ai limiti. Anche per questo ARPA sta facendo ulteriori campionamenti. Tra i residenti c'è tanta paura. Lei è un medico, quali sono i rischi concreti per la salute? Ancora diciamo che una parte degli rischi sono stati scongiurati e grazie a Dio nessuno ci ha dato feedback di potenziali soggetti che si siano intossicati. Però a lungo termine? A lungo termine è sempre aspettare gli esiti degli esami di ARPA e vedere la quantità di queste sostanze che ricadono sul territorio e valutare. Se ci sia stato anche un inquinamento delle coltivazioni, però non è stato ancora confermato. Si dovrà attendere. Per la senatrice di Forza Italia Ternullo serve bonificare, monitorare e proteggere. La salute, dice, non può più aspettare. Intanto il tempo passa e la paura allarme diossine aumenta. È stata eseguita al Policlinico di Palermo l'autopsia sul corpo di Aurora Maniscalco, la giovane hostess palermitana caduta dal terzo piano della sua abitazione a Vienna. Dall'esame non sarebbero emerse altre lesioni rispetto a quelle provocate dalla caduta. Marco Gullà. Non sarebbero emerse altre lesioni rispetto a quelle provocate dalla caduta. È questa la traccia principale che arriva dall'autopsia eseguita al Policlinico di Palermo sul corpo di Aurora Maniscalco, la giovane hostess palermitana deceduta a Vienna precipitando dal terzo piano di un palazzo della capitale austriaca. Dall'esame eseguito dai medici non ci sarebbero altre lesioni e ciò confermerebbe la tesi delle autorità austriache, ovvero che la giovane si sia spontaneamente lanciata dal terzo piano. Si dovranno però ancora attendere
attendere gli esami disposti sui tessuti e le informazioni che arriveranno dall'autopsia tradizionale e dalla virtopsi non appena si completerà lo studio per rivalutare le probabilità di una precipitazione suicidaria o accidentale. L'esame ripetibile è stato disposto nell'ambito dell'inchiesta per istigazione al suicidio, in cui indagato come atto dovuto è il fidanzato della 24enne Elio Bargione, anche lui palermitano, assistente di volo. Era stato l'avvocato Alberto Raffadale, che assiste la famiglia della hostess, a presentare un esposto per chiedere di eseguire degli esami irripetibili, tra cui proprio l'autopsia. I familiari hanno consegnato alla polizia il cellulare di Aurora, che non era stato sequestrato dalla polizia austriaca. La squadra mobile di Messina e la procura di Barcellona Pozzo di Gotto stanno passando al setaccio la vita privata dell'uomo ritrovato cadavere dentro un sacco nero a Milazzo, esclusa per il momento la pista della criminalità. Francesco Triolo. Ha un nome il cadavere ritrovato ieri pomeriggio a Milazzo dentro un sacco nero della spazzatura. Salvatore Italiano, 84 anni, abitava non lontano dal luogo dove è stato ritrovato, privo di telefono cellulare e documenti. Ma la vicenda è tutta da ricostruire. Gli agenti della squadra mobile di Messina, sotto il coordinamento della procura di Barcellona, stanno scavando nella sua vita privata per capire cosa possa essere avvenuto. Una delle piste seguite è quella della vendetta personale. Italiano era incensurato, aveva un magazzino dove teneva le botti e vendeva il vino proprio all'inizio di quella strada. Un carattere non facile, almeno così lo raccontano, aveva l'abitudine di denunciare per qualsiasi cosa che non gradiva. Il corpo, ad una prima analisi, non era in decomposizione e le sue condizioni aprono all'ipotesi che l'omicidio possa essere avvenuto nella mattinata di ieri o al massimo nella serata di mercoledì. Omicidio perché la presenza di almeno 2 fori di pistola, una alla testa e una al petto, lasciano pochi dubbi, almeno sulla modalità. Gli investigatori hanno anche acquisito le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona, che potrebbero rivelarsi decisive nell'individuare il passaggio di autovetture, compresa quella che avrebbe trasportato il sacco nero col corpo dell'86enne. Non sono stato io a uccidere mio figlio, così si è difeso durante le 3 ore di interrogatorio davanti al GIP Sebastiano Pirri, l'uomo arrestato con l'accusa di aver ucciso il figlio Angelo di 41 anni il 3 giugno scorso con un colpo di pistola alla nuca. Pirri, in carcere a Messina, è accusato di omicidio volontario aggravato e di occultamento di cadavere. E a Palermo ha danneggiato con una mazza diverse auto parcheggiate davanti casa, anche il citofono del suo stesso condominio, e poi si è barricato nel suo appartamento. Momenti di tensione. A lanciare l'allarme al 112 sono stati alcuni residenti che hanno sentito l'uomo urlare e che ha colpito 5 o 6 macchine. Gli agenti delle volanti e della questura sono arrivati, hanno circondato il palazzo, poi l'uomo 68enne è stato portato per una consulenza all'ospedale Ingressia, una consulenza psichiatrica, ed è stato poi denunciato a piede libero per danneggiamento e minacce. Vogliamo giustizia per Timida. La battaglia delle associazioni Leal e Balzò per la cagnolina di quartiere legata sui binari e uccisa a Siracusa. Spunta la confessione shock di un uomo. Mi hanno chiesto di farlo. Intanto le volontarie chiedono alla procura di indagare. Emanuela Corsi. È proprio vero che la crudeltà dell'uomo non ha limiti e la tragica storia di Timida, un'anziana cagnolina di strada, ne è la dimostrazione. Timida e Tommy erano 2 cani di quartiere che vivevano da 12 anni in zona Lido Sacramento a Siracusa, accuditi da volontari delle associazioni che si occupavano anche di una colonia felina. Questa era la sua casa, non la dimenticheremo mai, soprattutto non ci fermeremo finché non ci sarà giustizia per Timida. Il 15 aprile scorso la colonia è stata distrutta, le cucce gettate in mare, mentre i cani sono spariti. Poi l'atroce scoperta. Timida era stata legata ai binari ed era rimasta lì, in agonia, finché un treno non l'ha travolta e uccisa. Una fine terribile che ha suscitato lo sdegno non solo in città, dove sono spuntati manifesti e foto dei presunti responsabili, ma anche nel resto del paese. Pochi giorni fa è spuntato un testimone, un muratore della zona, che ha rilasciato una piena confessione in procura. L'uomo ha raccontato di essere stato incaricato da un avvocato del posto affinché provvedesse, dietro compenso, a fare sparire i cani. Ho fatto sì, 350 euro, ho offerto. L'avvocato mi aveva detto a me di trovare qualcuno per sia levare cucce e svuotare tutto là, il tappeto verde, gatto e tutto. Significa, mi aveva detto, come mi ha detto l'avvocato, andata senza ritorno.
Il muratore a sua volta si sarebbe rivolto a 2 giovani. Io gli avevo detto che non è cosa mia e ho trovato 2 ragazzi che si sono portati i cani. Dopo la denuncia non si è mosso nulla, dicono le volontarie, che chiedono giustizia per Timida. Perché davanti al nome del mandante si è fermato tutto. Dopo giorni di ricerche, Tommy, l'altro cagnolino che è riuscito a scappare dai suoi aguzzini, è stato ritrovato e oggi è stato adottato da una famiglia. Decine di persone hanno tentato di bloccare non i ladri, ma gli agenti di polizia a Palermo che arrestavano appunto 2 ventenni ladri di moto catturati dopo un inseguimento culminato con uno scontro frontale con una delle volanti. 2 loro complici sono riusciti a fuggire su un altro scooter, 2 agenti sono rimasti feriti e uno di loro è stato medicato in ospedale. Un ferito e tanta paura, restiamo a Palermo, è il bilancio di un incidente che ha coinvolto uno scuolabus nel quartiere di Brancaccio con a bordo 8 bambini, la maestra e il conducente. Il mezzo del centro diaconale La Noce della Chiesa Valdese è finito su 3 auto parcheggiate a ridosso del marciapiede. Una bambina è stata ricoverata all'ospedale di Cristina, per gli altri soltanto un controllo al pronto soccorso. La bimba ricoverata non è grave, ma i medici hanno deciso di tenerla in osservazione. Indagini sono in corso per ricostruire la dinamica e accertare le responsabilità. E voltiamo pagina, emergono altri nomi nell'inchiesta sulla corruzione all'Ars, interrogato il nipote dell'assessore regionale al turismo Amata e intanto le opposizioni alzano il tono dello scontro. Mario Viola. Una mozione di sfiducia al governo, la annuncia il deputato Ismaele Lavardera che punta a tornare alle urne. La mozione sarà presentata nelle prossime ore, dice il leader di Controcorrente, ma per essere trattata dovrà raccogliere consenso. È l'ultima novità politica nell'inchiesta sulla presunta corruzione fra Ars e Regione Siciliana. Ieri sera PD e 5 Stelle insieme avevano chiesto una nuova seduta d'aula nella quale riferisca stavolta il presidente della Regione, annunciando contemporaneamente una mozione di censura pentastellata all'assessore Amata. Intanto continuano ad emergere nomi e dettagli nell'inchiesta. C'è un sacerdote, Antonino Treppiedi, organizzatore e curatore degli eventi di beneficenza della Fondazione Dragotto finanziati dall'Ars ma anche dalla Regione Siciliana. 100.000 euro per gli eventi del Natale e altri 25.000 euro per gli eventi dedicati alle donne. Parla a ruota libera con la Cannariato il sacerdote, ma i suoi toni non sono ecclesiastici. Trasuda livore verso l'ex direttore della Fondazione Federico II, Patrizia Monterrosso, messa da parte proprio da Galvagno. C'è poi anche il nome di Geronimo La Russa, figlio del Presidente del Senato. Neanche lui è indagato, ma la De Capitani è in fibrillazione per la visita importante in vista dell'accordo tra la Fondazione Federico II e la Pinacoteca di Brera. C'è un giro di telefonate nelle quali la Califfa, così la chiamavano, si vanta di aver stoppato il caso mediatico sulla mostra milionaria a Cannes. Ma sul fronte investigativo puro, l'unica cosa veramente rilevante è l'interrogatorio del nipote dell'assessore Amata, Tommaso Paolucci. Il giovane 18enne mette a verbale senza remore di non aver sostenuto un colloquio, di essere stato assunto da Marcella Cannariato perché è amica di sua zia Elvira Amata e di riferire direttamente a lei. Dichiarazioni che per la procura sono la conferma del patto corruttivo fra Amata e Cannariato, sancito proprio dall'assunzione e dagli alloggi forniti al ragazzo gratuitamente da Cannariato. Adesso la protesta dei medici della NAO Assomed, l'Associazione Nazionale Aiuti Assistenti Ospedalieri, che si sono ritrovati a Catania in Piazza Università per un sit-in. Dalla perdita che si prospetta a livello regionale di più di 300 posti letto nella rete ospedaliera isolana, ai problemi più ampi della sanità siciliana che riguardano la mortalità cosiddetta evitabile, quella cioè che si potrebbe scongiurare con interventi sanitari efficaci e che ammonta a 22 per 10.000 abitanti. La media italiana è di 19. Il sistema di emergenza urgenza è pressato con circa 1.600.000 accessi ai pronto soccorsi, dove le attese sono lunghe e i medici lasciati da soli. Tempi alti anche per gli esami diagnostici, 77 giorni a fronte dei 43 di media nazionale. Ma lo scarto maggiore è nel tasso di emigrazione sanitaria di chi insomma preferisce farsi curare altrove, il 19,5% rispetto al 7,3% della media nazionale. La Sicilia è inoltre tra le regioni con il più alto ricorso a medici a gettone a causa della insufficiente programmazione nelle assunzioni e della fuga di professionisti verso altre regioni o settori privati. Catania, una bara e tanti lumini accesi per celebrare la morte della ristorazione in piazza Federico II di Svevia. I commercianti, perdite anche del 70%, dicono siamo costretti a tagliare il personale o a chiudere. Tonino De Mana.
Cosa rappresenta questa bara? La morte della ristorazione a Castellorsino. È ormai un funerale annunciato per i ristoratori di piazza Federico II di Svevia, alle prese con numeri da profondo rosso derivanti dalla chiusura per lavori del Castello Orsino e dalla pedonalizzazione, la cui istituzione, fortemente voluta dall'amministrazione Trantino, avrebbe portato alla desertificazione della zona. Ed ora si tirano le somme, i conti non tornano e i lumini si accendono. Possiamo quantificare il deficit? In questo momento siamo almeno al 70% nei confronti dell'anno precedente. Manca qualcosa per avvicinare le persone alla piazza. Non stiamo lavorando più, stiamo lavorando di meno del 70%. È un coro unanime. Alcuni ristoratori annunciano gravi perdite che, nella migliore delle ipotesi, portano a drastiche riduzioni del personale. Cosa dobbiamo fare? Stiamo chiudendo tutti quanti, stiamo mandando via a tutti gli operai, non c'è altra soluzione da poter fare. Persone purtroppo che sono state mandate a casa e persone che ancora teniamo, ma sempre dando più giorni liberi a settimana. Eravamo 22 tra sala e cucina, oggi arriviamo a 12 il fine settimana. Se dovessi sedere al tavolo con il sindaco Trantino, cosa diresti? Prima di sedermi al tavolo con il sindaco chiediamo un incontro immediato. Il rischio chiusura e la conseguente morte delle attività ormai sono dietro l'angolo. È stato revocato lo sciopero previsto per il prossimo 17 luglio che era stato indetto dai sindacati per il personale dei traghetti Caronte and Tourist area Stretto di Messina. La decisione è stata adottata dopo che si è raggiunta un'intesa rispetto a quanto rivendicato. Ancora in discussione invece la parte relativa al premio di risultato che comunque non faceva parte della piattaforma dello sciopero. Adesso c'è la pubblicità, poi torniamo e ascoltiamo un po' di musica con un omaggio a Agrigentino, a Pino Daniele. Rieccoci dopo la pubblicità, parliamo di musica nel cuore di Agrigento, l'omaggio a Pino Daniele con i musicisti storici di Nero a metà insieme per uno spettacolo suggestivo nella Cava delle Febo. Davide Sardo. Un'esplosione di ritmo, emozione e identità partenopea. Agrigento omaggia Pino Daniele con uno show che fa vibrare l'anima. Tutto cresce se ne va. A 45 anni dall'uscita di Nero a metà, gli storici musicisti di quell'album iconico si riuniscono nella cava di tufo del Teatro dell'Efebo per il Nero a metà Experience, evento clou del Festivale Off. Sul palco, tra gli altri, il basso travolgente di Gigi D'Arienzo e le tastiere di Ernesto Vitolo, protagonisti del sound inconfondibile di Pino. Un omaggio che attraversa le epoche tra soul, funk e poesia napoletana, perché la musica di Pino Daniele non ha mai smesso di parlare al cuore. Adesso una pausa pubblicitaria, poi torniamo per parlare di calcio. Calciomercato, salta clamorosamente l'affare Elia per il Palermo, rosanero che però hanno già trovato l'alternativa, ovvero Gyasi dall'Empoli. Marco Gullà. Il calciomercato è fatto anche di dettagli e i dettagli in questo momento stanno clamorosamente facendo saltare la trattativa tra il Palermo e lo Spezia per Salvatore Elia. Quando tutto sembrava definito con un accordo raggiunto per un contratto triennale è arrivata una brusca frenata che ha irritato non poco la dirigenza rosanero. A far saltare l'intesa sarebbero stati alcuni dettagli che, come spesso accade nel calciomercato, possono fare la differenza. E il Palermo però non è rimasto a guardare e ha virtualmente chiuso per Emanuel Gyasi, esterno
esterno destro dell'Empoli, nato proprio a Palermo e già da tempo nel mirino del direttore sportivo Carlo Osti. Accordo praticamente raggiunto in attesa di essere ufficializzato. Verso Palermo anche Palumbo, con cui si sarebbe trovata una quadra. Niente Saric, che opta per altri lidi, al Modena andranno 2 milioni di euro. Intanto da oggi sono in vendita biglietti per l'amichevole di giorno 9 agosto tra il Palermo e il Manchester City, prelazione per gli abbonati, poi da giorno 18 vendita libera. Il Renzo Barbera, considerate le tante richieste, dovrebbe essere sold out. E si delinea la schiera dei non convocati del Catania in vista del ritiro di Norcia. Diversi giocatori in uscita, a Siracusa invece si lavora alla costruzione della rosa. Francesco Triolo. Le ufficialità sono attese a breve, ma intanto l'arrivo di alcuni giocatori al Massimino per sottoporsi alle visite mediche in vista del ritiro di Norcia che scatterà la prossima settimana danno già l'idea di chi potrà far parte del gruppo rossazzurro e chi no. Ci sarà nel nuovo Catania Tiago Casasola già in città, così come si attendono le ufficialità di Pieraccini e Donnarumma. Intanto tra i giocatori che resteranno fuori dai convocati spiccano i nomi di Anastasio, Guglielmotti e Montalto, per i quali si sta cercando una sistemazione o si sta lavorando alla risoluzione del contratto. Tra confermati e vecchie conoscenze di rientro alla base, Cicerelli, D'Andrea, Silvestri, ci sono inoltre alcune posizioni da chiarire. È il caso di Jimenez, la cui permanenza a Catania non è scontata. Il trequartista, che a metà della scorsa stagione sembrava uno dei punti fermi della squadra anche in ottica futura, ha destato l'interesse di altri club. A condizioni di mercato favorevoli, il giocatore può partire. In uscita c'è anche Mattia Maffei, lo scorso anno diviso tra Cavese e Trento. Anche a Siracusa si lavora alla costruzione della squadra. Gli azzurri ripartiranno da Sarao, Limonelli, Candiano, Bonacchi, tutti riconfermati. Il direttore sportivo Antonello Laneri è ancora da ufficializzare, ma è già al lavoro per il mercato. In base ai tempi di costruzione della rosa verrà decisa anche la data di partenza del ritiro. Il Trapani, club più attivo sinora, è sempre sulle tracce di Giacomo Corona, sul quale però adesso si è inserita anche la Juve Stabia, rendendo più complicata la trattativa. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di giornata.